Radioparrot, for parrots who lost their parrot. Salve a tutti da Radioparrot. Come potete vedere oggi sono da solo e in vestaglia. Questo perché venerdì sarei dovuto partire con gli altri per un fine settimana sulla neve, ma purtroppo mi ha colto un'influenza che mi ha impedito appunto di partire. E quando ho proposto ai miei di andarci lo stesso, la risposta è stata più o meno questa. Tu non puoi passare! Ho postato questo video perché, nonostante Annunciatrice, Luchito, Ulisse, Gentleman e Lupus abbiano avuto la possibilità di non sentire la mia brutta voce per questi 3 giorni, hanno comunque deciso di telefonarmi a intervalli regolari per tenermi costantemente aggiornato sulle cadute che stanno prendendo. Grazie ragazzi. Questo è arte, non ce la faccio. Radioparrot, for parrots who lost their parrot. Tu non...